L'estate ti lascia. La prima pioggia scende lieve sui tetti e sulle strade, così uguale sugli uomini e le cose. L'ho aspettata a palmetese per tutta l'estate. Con le piante assetate in terrazzo e il mio cane sperso sul greto del tevere asciutto. Ho atteso che qualcosa mutasse anche nella mia vita, che passasse questa noia sublime, che giungesse una maturità piena e sicura. Ma niente. Anche questa estate mi lascia solo e deserto. L'estate ti lascia per quello che hai saputo imparare da lei. Niente di più e niente di meno. L'estate ti lascia.